Ciao a tutti, sono Gaetano Trovato, siamo nella nuova sede di Arnolfo Ristorante. Ospitiamo Italia Squisita ancora una volta in questo nuovo contesto contemporaneo. Oggi presentiamo due piatti, la tradizione e l'innovazione, quindi avremo una pappardella al coniglio e olive e una pappardella accoppiata con due ingredienti molto interessanti che sono il coniglio, la ricotta e i crescioni, che conferiscono a questi due ingredienti gusto intenso e equilibrio per la nostra ricetta. Chiaramente portiamo avanti un discorso concentrato sui vegetali, non sulla cucina vegetariana. Questa è la cosa più importante, l'essenza del gusto nel vegetale. Passiamo in cucina con Andrea, che è il mio secondo. Ovviamente le tecniche e l'elaborazione delle paste fresche sono nel video di Italia Squisita che ho già realizzato in passato, e quindi andiamo a preparare la pappardella. Allora partiamo con la pappardella tradizionale. Andrea preparerà un soffritto di sedano, carota e cipolla, una dadolata di coniglio, una cubettata del suo fegato, quindi l'intero coniglio viene utilizzato. Con il resto facciamo un fondo di cottura, metteremo delle olive per la mantecatura. Questo sugo è un soffritto in bianco, quindi tradizionale, leggero ma molto concentrato di sapori, e a questo punto la ricetta viene mantecata dopo la cottura. Abbiamo scelto il coniglio perché è un animale da cortile, è un animale nobile, soprattutto è molto salutare perché è molto magro e un prodotto molto digeribile. Ci sono ovviamente in Toscana degli allevatori che selezionano appunto questi conigli nel Casentino, in terra incontaminata. Nel Viterbese addirittura c'è un presidio slow food del coniglio leprino. L'utilizzo dell'erbagrano in questo piatto è soprattutto salubrità. Abbiamo la vitamina A e B. Per ottenere l'olio all'erbagrano mettiamo 100 grammi in un bicchiere, 100 grammi di olio di semi, frulliamo per 12 minuti, filtriamo e otteniamo un olio profumato che servirà per condire la pappardella tradizionale. Si percepisce l'olio appena franto, quindi l'esaltazione del coniglio nel piatto insieme alla pasta. Saltata in padella la pappardella e mantecata, noi abbiamo un risultato molto omogeneo, fragrante, ma soprattutto di impatto visivo e replicabile in casa in modo molto più facile che la seconda ricetta. Ma non vi dovete assolutamente fermare, perché la seconda ricetta è intrigante, nuova, diversa. Sentiamo i due sapori, quindi la cremosità della ricotta all'interno di una pappardella accoppiata, sentiamo l'oliva, sentiamo l'estrazione a freddo di un crescione. La composizione dei ripieni della pappardella. Quindi ci sarà la ricotta di mucca, i gambi delle foglie di sira e l'olio estratto con l'erbagrano che conferisce appunto alla ricotta freschezza. Questo è il primo ripieno. Il secondo ripieno è composto dal coniglio. Il coniglio viene prima passato alla brace, che dà una sensazione di affumicato, una sensazione di carattere. Poi facciamo sedano, carota e cipolla,
rosoliamo il tutto. I cosciotti di coniglio alla brace passano in padella con delle verdure. Appena cotte si spolpa il coniglio. Frulliamo il coniglio e inseriamo la polvere del crescione Motti. Come vedete, Andrea mescola la farcia inserendo aghi di timo. Abbiamo la sfoglia, un lato verrà distribuita la ricotta, dall'altro lato la farcia del coniglio. Con dei pizzicotti viene chiusa in modo che abbiamo i due sapori ben divisi e così ognuno può degustare questo piatto e sentire i due sapori ben distinti. La pappardella viene cotta per 1 minuto in acqua e sale, mantecata con del burro, con delle foglie di sancio, che appunto è una foglia che sprigiona il gusto di agrumi e un retrogusto di pepe. Per impiattare noi abbiamo preparato un infuso con il crescione levistico, quindi l'estrazione è verde e profumato, dà cromaticità al piatto. Questa è la cosa che a noi interessa nella presentazione. È chiaro che c'è un retrogusto interessante perché da una parte abbiamo l'agrume e il pepe, da una parte abbiamo il levistico e l'amaro della terra di olive. Nel libro Pasta di Italia Squisita troverete la mia ricetta, che è una pappardella ripiena alle castagne e con finferli. Troverete le ricette di oltre 100 chef italiani. Io spero che questa ricetta vi ha catturato e vi ha suscitato curiosità. Potete replicarla a casa, altrimenti vi aspetto a Colle Valdezza da Arnolfo a degustare i miei piatti. Un saluto speciale agli amici di Italia Squisita da Gaetano Trovato e arrivederci alla prossima ricetta.